Stupire tutti con un trucco mozzafiato? Provate questo make-up ispirato allo stregato di Alice nel Paese delle Meraviglie. Iniziamo con dipingere il nostro viso di bianco, picchiettando il colore con una spugnetta. Cerchiamo di coprire bene le sopracciglia. Ora, tenendo sotto mano del colore blu e verde, prendiamo un pennellino e diamo delle pennellate di colore sulla fronte, che partano dall'attaccatura dei capelli fino a circa metà fronte. Finiamo anche con delle pennellate di nero. Passiamo poi al naso e coloriamo la punta di rosa. Ora prendiamo un pennellino sottile e del colore nero. Dal centro della nostra bocca facciamo partire il bordo superiore della bocca malefica del gatto. La facciamo finire quasi a livello degli zigomi. La parte inferiore invece la facciamo partire dalla parte inferiore della nostra bocca. Iniziamo ora a disegnare i denti a guzzi. Partendo da quelli più grandi, centrali, risulterà più semplice fare gli altri. Continuiamo a disegnare i denti sempre più piccoli fino ad arrivare alle guance. Sempre con il nero contorniamo il colore rosa del naso, in modo da ombreggiare le narici. Coloriamo tutte le palpebre di verde, meglio se il colore è un po' perlato. Ora riprendiamo il nero e un pannello sottile e andiamo a contornare il colore sulla nostra palpebra. Facciamo terminare la riga di eyeliner fino alle tempie. Con il colore blu diamo dei riflessi all'interno dell'occhio del gatto. Sembra con il bianco e un pennellino fino disegniamo i baffi del gatto. Ora prendiamo un pennellino piccolo e con il colore bianco riempiamo lo spazio dei denti per evidenziarli. Tracciamo una linea anche nella rima inferiore dell'occhio. Con un pennellino sporcato di nero andiamo a creare qualche ombra, ad esempio ai lati del naso e sulla mandibola, come fossero le striature del pelo del gatto. Con un pennellino sottile e il nero diamo l'ultimo tocco sulla palpebra. Recreiamo la riga verticale tipica degli occhi del gatto. E con il bianco diamo un punto luce. Per un make-up così speciale, Yasmin si è sbizzarrita con ben tre acconciature da abbinare. Buon divertimento ed iscrivetevi al canale per continuare a seguirci. Buon divertimento ed iscrivetevi al canale.